Musica Speriamo che ci protegga, speriamo che ci protegga sempre Diremmi qualcosa in più, cos'è il fatto? Che significa? Che significa tanto, no? È un sentimento profondo che nasce sin dalla notte dei tempi Si doveva fare, non si può stare un anno senza San Sebastiano Lo dobbiamo portare, certo, per le vie delle nostre città Che ci porti un po' di benedizione, un po' di serenità e tranquillità Oggi finalmente siamo potuti uscire per la festa di San Sebastiano Siamo tutti contenti perché è un atto di fede quello che facciamo Per essere il nostro santo, perché il Signore vuole che siamo tutte delle brave persone E lo dobbiamo essere sempre, per tutto l'anno Grazie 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 Grazie